Con la signoria degli Sforza, verso la metà del 400, si apre storicamente l'umanesimo lombardo. Il castello di Porta Giovia mostra i segni del rinnovamento voluto dal duca Francesco Sforza e attuato da architetti toscani come Benedetto Ferrini, che con la corte ducale introduce nella città, già centro attivo del gotico internazionale, il nuovo concetto di spazio chiuso e misurato. Ancora un toscano, Antonio Averolino, detto il Filarete, artista eclettico e di bizzarra fantasia, sembra invece ispirarsi ai capricci gotici nella torre principale del castello, ricostruita sulla scorta dei suoi disegni. Nell'antico ospedale, parte di quella babilonica città, la Sforzinda, ideata in onore degli Sforza, l'architetto associa elementi rinascimentali, come l'arco a tutto sesto, a decorazioni in cotto, proprie della tradizione lombarda. Il vecchio e il nuovo appaiono ancora fusi insieme nella massima espressione dell'architettura del Quattrocento, la Certosa di Pavia. Iniziata nel 1396, la costruzione viene ripresa poco oltre la metà del secolo dall'architetto lombardo Guiniforte Solari, che, non insensibile ad una più chiara e semplice distribuzione spaziale, non rinuncia d'altra parte agli ornamenti di derivazione gotica, che avevano caratterizzato ad esempio il Duomo di Milano e l'architettura lombarda del Trecento. Ai lavori della facciata, che conferma il trionfo di tale tendenza, sovrintende il caposcuola Giovanni Antonio Amadeo, che come architetto e scultore rivela compiutamente le sue qualità nella cappella dedicata in Bergamo al condottiero Bartolomeo Colleoni. La struttura architettonica, di semplice impianto, è intesa ancora goticamente come pittoresco traforo, come contrasto di colori, anche se l'insieme è contenuto entro l'equilibrato limite dei profili. Le sculture dell'Amadeo dichiarano invece l'affermarsi di un gusto rinascimentale lombardo, che soprattutto nella tomba di Medea Colleoni e nei tondi della Natività e dell'Annunciazione sembra rivolto alla ricerca di una delicata e intima serenità, di classica purezza. La soave maniera dell'Amadeo contrasta con il realismo patetico ed espressivo di questa pietà, opera dei fratelli Antonio e Cristoforo Mantegazza. Una plastica così incisiva ed immediata è nello stile ancora di Agostino De Fondulis. È soprattutto attraverso l'opera di questi artisti che l'umanesimo lombardo conquista la sua originalità. Il delicato lirismo dell'Amadeo e la forza realistica dei Mantegazza e del De Fondulis ne sono le chiare componenti. La sintesi della scultura lombarda del Quattrocento può essere degnamente rappresentata dalla statua del Duomo, la Santa Lucia. Per la morbidezza plastica, per la soavità dell'espressione, l'opera è un capolavoro di alto significato stilistico. La pittura lombarda del Quattrocento ha il suo tempio nella Cappella Portinari in Sant'Eustorgio a Milano. Costruita forse dal fiorentino Michelozzo, reca all'interno gli affreschi con le storie di San Pietro Martire, opera del caposcuola Vincenzo Foppa. Se l'esattezza compositiva e l'equilibrio prospettico richiamano alla pittura settentrionale padovana del tempo, la luminosità degli ambienti, le annotazioni colte dal vero, gli scorci paesaggistici rivelano nello stile del Foppa una sicura predilezione per quel semplice, cordiale naturalismo che già nella pittura del Trecento si era affermato come uno dei valori propri dell'arte lombarda.
Ora il Foppa lo assume ad esclusivo principio stilistico, tanto che anche il dramma della crocifissione si scioglie in un paesaggio morbido di luci e trasparenze. Altrove, la Madonna e il Bambino compongono un quadro di spontanea, umana affettuosità. Ancora più rivolta alle verità quotidiane è l'opera di Ambrogio da Fossano detto il Vergognone. In questa pietà il paesaggio fa da contrappunto drammatico alla scena. Nel miracolo di San Benedetto, le cose di ogni giorno vivono in una disadorna, domestica atmosfera. Nel celebre cortiletto dell'Annunciazione, inondato di sole in un quieto meriggio estivo, o in quello ancora più vero di una tavola con la Madonna e il Bambino, si respira aria di casa nostra. L'umanesimo di questi artisti lombardi non è teoria, non è razionalità, è piuttosto sentimento, naturalezza. Lo conferma il capolavoro di Carlo Braccesco, l'Annunciazione, dove la minuziosità del cesellatore si sposa alla libertà atmosferica del paesaggio. Anche la miniatura, dopo la splendida stagione dell'ouvrage de Lombardie, ha ancora nel 400 i suoi artisti come Cristoforo de Predis, che nel codice con le storie di San Gioacchino e Sant'Anna e della fine del mondo intercala a soavi visioni scene di gustosa invenzione popolaresca. Di stile più raffinato, ma sempre legate alla vita della corte ducale, sono le scene miniate della grammatica di Elio Donato, composta per il giovane Massimiliano Sforza. I giuochi, le riunioni all'aperto, si alternano con le attività di studio. La pittura di Butinone ci riporta all'incisivo realismo lombardo, che nei paesaggi fra i più delicati del Quattrocento si scioglie in atmosferiche lontananze. Sono ancora queste le qualità stilistiche del maggiore e conclusivo documento dell'umanesimo lombardo. Il polittico della chiesa di San Martino a Treviglio, dipinto da Butinone e Denale. Picta et elaborata auro fino, dice l'atto notarile stipulato nel 1485. Infatti, l'oro delle decorazioni, insopprimibile retaggio tardo gotico, sta da cornice alla carità di San Martino, ai santi, alla Madonna in trono e alle scene della predella. Ancora una pittura dunque ricca di fasto, di scorci vivi e reali, degna di accompagnare il glorioso tramonto dell'umanesimo lombardo e della signoria sforzesca, prima che l'avvento di Ludovico il Moro determini l'affermarsi del Rinascimento nel nome di Bramante e di Leonardo.